No, perché lo sto facendo io l'uovo? Questo cacca si che non torna, io sono un maschio! Sono un maschio, ai! Ai! Che talone, che talone! Bella tutti e ragazzi, benvenuti su Nometti Marsi Siamo qui su Spore, o Spore, a seconda della preferenza E andiamo finalmente, dopo tanti anni Perché questo gioco è vecchio e bello, ma è sempre molto molto carino Ho deciso di portarlo sul mio canale E andiamo a iniziare, saltiamo in tutta la fase Ambionale, che tanto diciamo è abbastanza Pesce magna pesce, quindi andiamo subito Sul pianeta fermo Non sulla terra ferma, perché non è la terra Quindi andiamo! Un uovo, un uovo! Ma chi è la mamma snaturata che lascia L'uovo a giro così dal nido Mannaggia voi Guardate quanto è carino però, eh Troppo carino Vediamo Si muove un po' maluccio però Allora, noi praticamente dobbiamo fare conoscenza Conoscenza delle altre razze Per progredire, diventare sempre più intelligenti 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 Perché mi viene il portoghese? Intelligenti Ed evolver Cioè, ogni tanto mi viene il giappo L'italiano mio, naturale Lo parlavo male già prima Ora, moco Per il portoghese siamo arrivati Cresci, cresci! Minha che fatica La vita Ho capito Però Io vorrei Con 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 Vorrei Oltre al richiamo Vorrei fare qualche salto Ma che c'entra il bambino adesso? Non è una cosa È una cosa da grande questo Scusa Non mandi via, ecco Finalmente Ma no Ma E lì dietro? Signorino, ma Ma Poi c'è il sugo Ecco Lo facci Lo facci Signori Non ha nemmeno sofferto Eccolo qua, ragazzi La nuova edizione Ok Ho visto delle robe Ciao Ci vediamo più belli Che più brutti è poco possibile Mamma mia Che occhi è qui? E' qui E' qui E' qui anche io Ma donna Ma donna Ma ce la faccio? Ma la che più grosso è la testa? Non è possibile Cresci per favore Ma non è così che doveva andare Revoluzione Ma come è brutto? Fa senso Fa senso Ecco Madonna Quanto è brutto Quest'occhio qui Mi fa quasi senso Veramente ragazzi Aiuto Ma come va anche male Poi Sembra che da Sembra Un crocco tedesco Ai sbagli Ai sbagli Ai sbagli Ci sono già amici Vediamo un po' Ma queste Cosa diavolo sono questi qua? Ma non hanno la testa? Specie di scimmie senza testa Mamma mia Ma hanno la bocca dentro il corpo Ma che come diavolo? Scusi Ti ho rotto l'uovo Mi scusi Vabbè sarà per il prossimo nascitore Tanto Non è che guadagnava in bellezza Io lo dico Davvero esperto C'è un sacco di bella roba No No Scusate Scusate Faccio con il mezzo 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 Evoluzione Oh Adesso posso capire Quanto sono brutto Ma è Mi finisco Il gruppo Andiamo dalla stalker Andiamo in una bella Bottarella Così almeno Non mi perseguita più Almeno si spera Che vicino Andiamo Prendiamo il turbo Voi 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 Questi ci fanno fuori Ci sono i bambini Fate fuori prima loro Ok Scusate i bambini Riuscirevo così Per distrarvi Non vi preoccupate Vi proteggerò Andiamo Signorina Su Perché lo sto facendo io Lo provo Questo è il cacca Che non torna Sono il maschio Sono il maschio Ehi Ehi Che talone Che talone Eccolo Nasce Nasce Oh Stavolta Non possiamo dire Che è brutto Guardate Che fadottino Che amore Mamma mia